Presentato a Fnac Napoli con diretta web su Life in Naples, Sotto il vestito Napoli, un disco che spoglia le melodie napoletane e le voci a cui le affida, che consegna a giovani talenti il futuro di una tradizione gloriosa antichissima. Un modo per riportare sul palco melodie e svestire le cantanti perché siano protagoniste solo le curve melodiche. Un disco che scommette sulla canzone napoletana classica, ma scarnificata da ogni incrostazione oleografica e da ogni retorica. L'album affida al pianista Lorenzo Engeller il compito di mettere a nudo capolavori del passato più o meno remoto e di restituirceli come ballad, capaci di sfidare l'ascolto dei tempi nostri. L'idea è che, siccome i pezzi napoletani, come sappiamo, sono invadenti e invasivi, lavorati da tutti quanti, io ho lavorato, come dicono gli inglesi, less is more, cioè cercare di togliere anziché mettere, è come se appunto Costa o Galdieri mi avessero dato lo spartito della canzone come ripassatore per cercare di risuonarla e di produrre qualcosa che fosse rispettosissima della melodia. Canzoni d'amore, morte, sesso e destino, con la produzione artistica di Federico Vacalebre e le voci in sottrazione di Fiorenza Calogero, Daniela Fiorentino e Lorena Tamaggio. Lo fanno con il pianofortissimo di Lorenzo Engeller, che si permette di tenere dentro Cocciante e Beatles, Gershwin e il contrappunto. Sono morbide, languide, ruffiane melodie. È la canzone napoletana utilizzata come ballad verace. In questo Sotto il vestito Napoli invece noi abbiamo voluto proprio evidenziare che la napoletanità è femminile, è sensualità e intimità e quindi anche con questi arrangiamenti così soft, così jazz, così nudi abbiamo cercato di tirare fuori la nostra intimità, il nostro essere donne. Viene spogliata la canzone napoletana anche attraverso le nostre voci che si esprimono nelle corde più intime, più vere, proprio più profonde della vocalità. Quindi è una sfida, insomma, per noi e per proporre la canzone napoletana in una veste diversa. Ci spogliamo noi, si spogliano le nostre vocalità, si spoglia la canzone davanti agli occhi di tutti. Questo lavoro è partito nei Giorni di Passione, immaginando che ci fosse un'altra canzone napoletana, non quella avvilita e svilita, venduta e svenduta, ma quella che ha fatto il giro del mondo e che potrebbe continuare a farlo. Le foto che corredano il booklet del CD sono di Sergio Siano e sono state realizzate con lo sfondo delle opere di Lello Esposito.